Ah, che peccinata di giro mi ha dato Cresenta a presa, mi ha più presa Mi ha fatto i due, mi ha fatto i due Dai, dai, l'ultimo, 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 pushate, pusha, pusha, pusha Eh, l'ultimo Mi ha beccato i due Bella giocata ha fatto, mi tiene Eh, te l'avevo scoperellato tutto, devi solo dagli Nel mio P, nel mio P, nel mio P, nel mio P, c'è gente Comunque, al mio P, che l'avrei tirata meglio Eh, ma se lo so, l'intrano, l'intrano, l'intrano Sopra c'è le scale Mamma mia, amici, mamma mia, amici Leggendario Oh, basta